C'era una volta un simpatico grillo viaggiatore, il grillo parlante. Questo era il suo nome. Vestiva sempre molto elegantemente e portava anche un grazioso cappello. Non crederà ai propri occhi, esclamerà sogno, son desto, preparerà un bel vestitino a Poirossi col cappellino. Pinocchio adesso sì, sei proprio un bel bambino. Ma che bello! Gedeone il gatto e Giacomino la volpe, due brutti ceffi, lo videro passare. È un bambino, è di legno. Ed è solo, proprio quel che fa il caso nostro. Pensarono. Oh bel bambino, son Giacomino. Invece io sono il gatto Gedeone. Vieni con noi, ci divertiamo, andiamo in giro e dal circo ti portiamo. Incrocio, videro passare un carro con dentro molti bambini, condotto da un amabile omino. Andiamo nel paese dei balocchi, gridavano, vieni con noi. Pinocchio, senza pensarci, un cavallino trotta per noi, fai più fretta, in fretta che puoi, la vita così ci piace di più. Ecco il paese! Dove, dove? Il paese laggiù! Brava, un grande Luna Park, ovunque c'erano giochi, caramelle, gelati. Pinocchio era molto felice! Cominciarono a crescere le orecchie. Poi anche il pelo. Poco dopo pure i piedi dei bambini si tramutarono in zoccoli. E in breve tutti si tramutarono in tanti asinelli. Cina lontana e andò subito verso di lei. Ci divertiamo, caro Pinocchio, caro papà. Nessuno più ci separerà, saremo la coppia più bella che c'è, tu per me ed io per te, e ci mettiamo pure il grilletto, così faremo un bel terzetto, e dal paese sai che festa tutta la gente ci farà. E caro Pinocchio, la fata turchina ascoltò la supplica. Perché ti sono cresciute le orecchie? Gli chiese. È stato a furia di studiare e di stare buono. Ma
mentre parlava, il naso cominciò a crescergli a dismisura. Toccandolo con la bacchetta magica, in un attimo lo trasformò in un bambino vero in carne ed ossa. Papà, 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 babbo, babbino, babbetto, babbuccio, guarda, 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 sono un vero bambino. Sto sognando, gridò di gioia Geppetto. No, è stata la fata turchina a trasformarmi. Che a parer mio, signori, è tanto bella!